Se l'hai presa la droga. Io sono Sandro e tu? Guido. Te l'abbasso io con questa nitrosa, puoi giurarci. Si è tagliata la lingua con una lamenta da barba. Bastardo d'un marocchino, stardo schifoso. Fia, che vuol dire? Pugliese, tu sei un depravato. Guido. Guido. Si può diventare anche ciechi. Corpus Domini, nostro Jesucristi. Fino a quando avevo tre anni sono stato sempre in collegio. Pensa allo scandalo. Depravato schifoso! Tra il regolamento e Pugliese, io scelgo Pugliese. Pugliese! Pugliese! Perché doveva capitare proprio a me? Io non so nessuno. Giulia! Giulia! Guido! Giulia! Guido!